Ciao a tutti ragazzi e sono qua per annunciarvi e presentarvi allo stesso tempo la famosa mod del Fiat Agri 180-90 ma anche 160-90 con tutte le sue livree anche del caro Edomod. Siamo sulla mappa Italia in questo momento e vi sto mostrando appunto tutte le versioni possibili. Cosa c'è da sapere? Che sabato 16 settembre alle ore 12 il link, prima cosa intanto su PC, sarà disponibile, potrete scaricare questa leggenda italiana dei campi. E lo stesso giorno, alla stessa ora, comunque sarà anche inviato al Modab per far sì che arrivi su console, perché ricordiamo, trattore disponibile PC e console. Non al momento, non oggi ovviamente. Alle 12 del 16 settembre invece lo sarà in un primo momento per PC e poi poco dopo lo ritroverete anche su console nei giorni successivi a data da destinarsi. Di anticipo mod appunto, essendo che finirà in Modab, sarà gratuita sia per PC che per console, ci mancherebbe, potete comunque sempre donare qualcosa per incentivare Edo a crearne delle altre. Il pack texture invece sarà una cosa a parte, solo ovviamente per PC, che scaricherete appunto in un secondo momento e lì sì ci sarà ovviamente da donare per avere le livree New Holland, Est Europa e le altre che ha creato Edo, sia quelle usurate barra sport che sia quelle particolari. Il mezzo ovviamente è stato disegnato da Edo Mod, è stato fatto l'in-game, quindi la messa in gioco e soprattutto i sound, anche tutte quelle cose lì, dal caro Claudio CR82. Non a caso siamo qua davanti al suo concessionario che riporta il suo nome. Inoltre ovviamente si ringrazia Asbunker, Christian e soprattutto Sbaffo che ha fatto sì di poter rendere possibile la versione doppie ruote, quindi è stata possibile solo grazie a un suo gran lavoro. Quindi ringraziamo tutti e vediamo di goderci questa mod. Prima di vederlo in azione, prima di vedere la parte negozio, prima di arrivare alla parte come si cambiano le texture, ve lo lascio tutto nel video, vi spiego tutto, anche se trovate tutti i link in descrizione del sito di Edo dove è praticamente ciò che dico è tratto da lì. Vi vorrei ricordare che anche per le versioni PC stanno lavorando i ragazzi di Farming Dudes per un pack di script che aggiungeranno monitor, quindi terminali, e la parte more realistic al mezzo, quindi attenzione che le sorprese, insomma, come dire, non finiscono qui. E vediamo ora la parte negozio. Troverete il Fiat Agri alla sezione trattori medi. Il primo che trovate ovviamente è il Fiat Agri 180 default, il 160 ovviamente è una configurazione. Tutte le altre versioni le vedrete comunque, vedrete l'icona diciamo, però se non avete comprato le texture e ovviamente se poi non le avete installate ritroverete un mezzo che sarà grigio cromato, quindi sarà senza livrea. Ovviamente io ho qua tutto apparecchiato, tutto pronto per mostrarvi ogni mezzo e le sue livree. Ma iniziamo dal mezzo di default, quello che sarà per tutti. Configurazione motore il 160, quindi 160 cavalli, o il 180 con i suoi 180 cavalli infatti. Marca gomme abbiamo Trelleborg in versione standard ma anche doppie strette al posteriore o totali, quindi su entrambi gli assi. Poi ritroviamo Michelin, Continental, Bradstein e abbiamo fatto praticamente il giro. La configurazione meccanica al posteriore riguarda il sollevatore, che lo abbiamo meccanico o con i bracci posteriori idraulici, quindi cambiano diversi dettagli se notate, e quindi lascio a voi ovviamente vedere insomma tutto il dettaglio. Poi configurazione scarico, configurazione filtro aria basso, abbiamo alto, abbiamo praticamente il collegamento con lo scarico, oppure abbiamo scarico diciamo libero open pipe con le varie configurazioni del filtro dell'aria. Vi vorrei far notare, lo scoprirete anche da voi, che cambia diciamo se il sound, dico, se lo comprate con lo scarico diciamo più o meno originale oppure open pipe. Poi abbiamo la configurazione, passiamo alla configurazione passaruota, abbiamo i parafanghi anteriori e al posteriore con o meno il pezzo di lamiera e la parte diciamo plastica con quel bellissimo effetto un po'
come dire, che è ceduto nel tempo, ci sta veramente, ci sta da Dio, è fantastico. Lampeggianti sinistro, destro oppure nessun lampeggiante, ovviamente entrambi. Passiamo al discorso un attimo livrea, se così si può dire, non è proprio la livrea perché, ripeto, quelle le vediamo a parte, però configurazione griglia possiamo averla bianca, griglia nera oppure una pseudo combo, quindi anche lì potete sbizzarrirvi. All'anteriore, cari ragazzi, porta zavorra con tanto di antenna anche per gli ingombri, e quello che avevo già mostrato in fase ancora quando era, diciamo, il modello 3D e parzialmente poi quando è stato texturizzato, il sollevatore idraulico anteriore che ha disegnato Edo. Quindi queste sono le varie configurazioni. Molto importante infine, che poi lo andremo a vedere nella parte così di gioco, proprio nel vivo, le configurazioni, le animazioni, che potete averle sia come interactive control, che ve le suggerisco veramente proprio di cuore. Dovete ovviamente avere l'interactive control come mod di Vertex Design in partita, oppure eventualmente, se siete allergici all'IC, alla Simple IC, banalmente via mouse control. Quindi questo è quanto, diciamo, per la versione default. Gli altri, vi presento ovviamente quelli più eclatanti. Abbiamo il New Holland, come vedete qualcosa ovviamente cambia, non c'è 160-180, c'è solo 180 cavalli al New Holland 8430. Praticamente il resto poi rimane più o meno invariato, diciamo, e quindi questo è quello che vi ritrovate se comprate le texture e se le installate soprattutto. Ma volevo anche soffermarmi ovviamente che sì, ci sono altri livree particolari, la livrea Est Europa, in questo caso avete anche le due configurazioni motore, nonché quelle speciali disegnate da Edo con una versione camo, quindi camouflage, più la versione Giro d'Italia che è stata fatta su altri mezzi, ovviamente non in 180, però ho voluto ricalcarla, oltre a un'altra ancora, quindi queste sono, diciamo, frutto del suo impegno e voler che ci siano più livree. Ma poi ci sono quelle molto interessanti che vedete con Black Destroyed o Brown Medium Dirt, quindi questo lo avete in versione, diciamo, che rimarrà sempre così, non c'entra l'usura e lo sporco del gioco, poi si usura e si sporca come una mod originale, però lo avete praticamente già vecchio, già, passatemi il termine, scassato, e ci sta. Avrei ritoccato il prezzo, ecco, quello sì, però una piccolezza che magari in una versione aggiornata si potrebbe, come dire, metterci in mano. Comunque vedete che ci sono le varie versioni, appunto, non solo come, diciamo, distrutto, ma anche come sporco medium dirt, poi lo abbiamo in versione sia marrone che nera, cambia un po' il discorso telaio. Ma vi lascio ovviamente a voi come dire, l'onere e l'onore di andare a curiosare. E vediamolo, ascoltiamolo, proviamolo. Vi mostro intanto la versione 160 che ce l'ho qua, e ce l'ho qua con tanto di Simple IC, quindi cari miei ragazzi, guardate cosa è stato fatto, addirittura il discorso specchietti che potete ripiegare con la Simple IC. Ovviamente avete visto la portiera, le animazioni, i suoni, vi devo dire altro? Non credo. Quindi saliamo a bordo e vediamo che dobbiamo attivarci ovviamente all'interno del veicolo la Simple IC col tasto maggiore minore, e vediamo che non è l'unica, perché abbiamo anche la portiera dall'altro lato, abbiamo il cruise control, abbiamo praticamente i vetri laterali con tanto di animazioni e suoni, il lunotto posteriore, ragazzi, tanta roba, più il lunotto sopra, insomma, guardate che vista. Ma avete visto anche qua, frena a mano se c'è l'opportunità di avere la mod adeguata, nonché discorso 4 frecce, lampeggiante, se non ci credete guardate, poi abbiamo ovviamente fari e frecce, qua le frecce in realtà, scusate, e qua i fari sono qua sotto, ma la cosa più importante, l'accensione, ragazzi. Vediamo che ha ovviamente
le marce animate, eccole qua, dalla prima alla quarta, e la sezione delle gamme, che abbiamo le lente, le medie, le veloci e poi abbiamo quelle ancora più lente. Vediamo inoltre che ovviamente adesso che è acceso, cosa succede? Le frecce, le 4 frecce, le animazioni, tutto quanto, le luci nel cruscotto, è tutto animato. Ora non mi resta però che farvi sentire anche da fuori ovviamente un po' la belva, ovviamente, oltre che farvi vedere tutta la fanaleria, molto interessante, molto bella, con le luci proprio, diciamo, stile trattori vecchi, vintage. Ci sta. Ascoltate il sound, ragazzi, che io sto zitto un attimo. Quindi, cari ragazzi, cosa dire di questa belva? Non manca veramente nulla, non gli manca veramente nulla. Resto anche senza parole, perché sapete come sono fatto su trattori vecchi e dai sound brutali, insomma io mi sciolgo come neve al vento, insomma, ecco. Non c'è altro da aggiungere, io sono contento per voi, che so che è un mezzo che è molto atteso, molto, come dire, sempre aspettato, cercato e tutto quanto, quindi sono contento per voi. Vediamo anche le animazioni quando io devo cambiare marcia, quando devo cambiare ovviamente gamma, quando accelero e striziono, non manca veramente nulla. Adesso mettiamo dentro le marce più corte, la gamma più corta in prima e vediamo la velocità e il carico motore. Sentite, siamo a 2 km all'ora con velocità massima appunto 35, perché se non erro era limitato già 35, massimo 40 ci siamo. Proviamo a cambiare marcia, e questo comunque, cari miei ragazzi, è il 160-90 nella versione, diciamo, con scarico, quello, diciamo, abbastanza tranquillo di fabbrica. Adesso vi porto a sentire anche il 180 con lo scarico libero. Ed eccoci qua, cari ragazzi, che sono all'interno del 180-90 con scarico, quello open pipe. Attenzione al sound. Quindi, cari miei ragazzi, ditemi cosa io dovrei aggiungere. Penso nulla, vi ho mostrato la Simply C, i sound, una breve guida. Vi lascio a voi ovviamente l'onere e l'onore, come dicevo prima, di provarlo, di usarlo, di sfruttarlo, di mandare screenshot ovunque
di supportare Edo, perché se questa è la prima mod che ci porta, non oso pensare quali potrebbero essere le successive. Quindi insomma ragazzi, ci siamo capiti. Io diciamo che vi saluto e vi ringrazio, ovviamente come al solito ringrazio Edo e tutti i suoi collaboratori per la fiducia, per avermi, come dire, sempre tirato dentro nel progetto, per presentarlo, per citarlo, per farvi crescere l'hype. Vi lascio solo l'ultima parte, quella pratica, per non dover andare in giro a cercare di capire come fare, per come scaricare, diciamo, le texture, installarle, insomma, quindi ancora 2-3 dettagli e poi il video si concluderà. Non ho altro da aggiungere, aspettatelo che ovviamente ci sarà anche nelle mie carriere. Detto questo, come al solito vi saluto e vi ringrazio, ovviamente fai bravi e ci vediamo presto, spero, in qualche altro video. Ciao a tutti ragazzi! E quindi come scarichiamo questo fantastico Fiatagri? Dovete andare sul sito edomod.it/fiatagri-180-90, comunque c'è il link in descrizione. Scendete finché vedete che esiste una versione appunto normale, quella da Modab, che sarà PC e console, ricordo, ma ci sarà anche la versione PC, quella con più cose. Cosa sono queste cose in più? Ovviamente le livree che lo faranno diventare con la skin New Holland, la versione Est Europa, più altre che Edo ha voluto disegnare. E quindi come si fanno ad ottenere? Allora, come vedete, il 180 che scaricate, che è gratis, e comunque vi ripeto e vi ricordo che sarebbe comunque opportuno donare un qualcosa, lo potete scaricare, ripeto, comunque gratuitamente, basta scrivere 0 euro. Il 180 che vedete è l'unico colorato, questo ha le UDM e non ha le texture, diciamo, dipinte a mano o le diffuse. Per avere tutto il resto, quindi le altre texture delle varie livree, ma non solo, perché le ha texturizzato anche per renderlo più vecchio, più sporco, ne abbiamo già parlato nel video precedente. Ecco che voi potete andare appunto a scaricare le texture che non sono obbligatorie in una seconda pagina, quella del 180 HP Texture. Qua si scaricano solo ed esclusivamente le texture appunto che si ottengono pagando in questo caso 3 euro, o comunque sempre per voler supportare il suo lavoro e per incentivarlo a fare altre mod in futuro potete anche donare ovviamente di più quello che vi sentite. Texture che vanno ovviamente installate, ma è veramente un attimo, e infatti in questo video vi spiego anche come fare onde evitare domande in giro, quindi qua è tutto spiegato e vediamo come si fa. Io vi mostro comunque ciò che c'è scritto sul sito. Ti dice di dezippare il file 180 hp texture, si prende, quindi si va a trascinare e si rilascia tutto il contenuto di quello che è stato dezippato all'interno dello zip della mod, proprio lo zip del trattore in sé. Fatto, finito, non c'è da fare null'altro. Adesso voi prendete il vostro file che si chiamerà fs22 fiatagri 180-90 eccetera, e quello è il file, è la mod praticamente, che mettete nella solita cartella mod per poterlo giocare.